Nel girone C schizza via la capolista, il Bari si riporta più 7 sul Catanzaro II che cade a Monopoli, mentre i Galletti battono l'altra inseguitrice, la Virtus Francavilla. Nel lubifragio del San Nicola spunta Khedira che sblocca da due passi. In avvio di ripresa Maiorino si inventa una punizione supersonica che riporta in carreggiata la Virtus. A crederci più di tutti però è Citro che in pieno recupero ne ha ancora per sprintare in area e mettere il suo mancino sotto la traversa, jackpot per gli uomini di Mignani. Bagnato ma sfortunato il Catanzaro, succede tutto, ma proprio tutto nel primo quarto d'ora a Monopoli. A Borrelli bastano 21 secondi per insaccare il terzo gol stagionale e il vantaggio in favore dei biancoverdi, che si fanno riprendere subito da Biasci che gira in porta il pari. Poi Starita si guadagna il penalty che Mercadante spinge in porta per il 2-1 che non cambia più e interrompe la striscia di imbattibilità degli uomini di Vivarini. L'Avellino passa a Pagani e riduce il gap sul Francavilla. Terzo risultato utile consecutivo per gli uomini di Gautieri che si portano avanti nel derby con l'anticipo di Ciancio. Allo scoccare dell'ora di gioco la Paganese rimane in 10 per il rosso a Bensaia e allora Kragl sale in cattedra per esplodere il sinistro del 2-0 e del meno 1 dal terzo posto con un match ancora da recuperare. A Torre del Greco Leonetti rilancia le ambizioni della Turris che mette in fila il secondo successo consecutivo battendo anche la Fidelis Andria. Sterzata a destro e terza rete nelle ultime tre gare per l'11 Corallino che non esulta contro la squadra che lo ha cresciuto. Non sbaglia mai il Palermo al Barbera, bisogna attendere però l'avvio del secondo tempo per il gol di Valente che apre i giochi. In una giornata dei contorni storici non manca la firma di Brunori che nella storia del Palermo ci entra, con la 16ª marcatura stagionale, 7ª gara di fila in gol per il centravanti classe 94. Nel finale Soleri firma il 3-0 che condanna la Vibonese e sigilla un anno di imbattibilità casalinga per i rosanero. È la giornata delle punizioni da Cineteca e il Massimino offre il secondo giro. Rossini pesca l'incrocio da lontanissimo e firma il vantaggio del Catania. Nel secondo tempo Biondi porta a distanza di sicurezza i rosso-azzurri sul Monterosi che incassa anche il tris. Russotto si fa trovare in area al posto giusto al momento giusto per dedicare il suo secondo centro in campionato alla dolce metà in dolce attesa. A tempo quasi scaduto Costantino trasforma il penalty del 3-1 finale. Non sorridono nemmeno in questo weekend Taranto e Foggia che si fermano sull'1-1. Passano per primi gli ospiti con Nicolao che di forza e con deviazione insacca il vantaggio rossonero. Risponde Saraniti che approfitta dell'indecisione di Dalmasso per rimettere tutto a posto. In ottica salvezza, passo falso pericoloso del Messina. Vanno a vuoto in molti, non Schiavi che firma il primo successo fuori casa della Juve Stabia nel 2022. Nel finale il rosso Amorelli che spezza la striscia di successi del Messina. A proposito di salvezza, scalpo del Potenza al Francioni. I Lucani battono 3-0 in Latina con gli sprint letali di Cuppone, che fulmina la difesa nerazzurra due volte, prima per firmare il vantaggio rosso-blu e poi per offrire il raddoppio a Sandri, che ringrazia e insacca. Una deviazione invece confeziona il tris da punizione di Carnielutti, che rimette in gioco la formazione di Arleo. Manca l'appello, Picerno-Campobasso rinviata per neve.